In nome dei Patris e dei figli e del Spirito Santo. Se noi andiamo senza la croce, se noi andiamo senza la croce, e se noi professiamo il Cristo senza la croce, noi non siamo non le disciples del Seigneur. Io vorrei che tutti, attraverso queste giorni di grazia, noi abbiamo il coraggio di marchare come lo vuole il Seigneur, di marchare con la croce del Seigneur, di edificare l'Eglise sul sang del Seigneur che l'ha versata su la croce, e di professare l'unica gloria, l'unica gloria che viene del Crucifio, per costruire una nuova Eglise, l'Eglise renouvela. Domine, Sancti, Pater, Omnipotens, Eterne Deus, che a figli e a figli e a figli e a figli. Clopo di triunfaluce. Il corso di T servizio, il corso di Pagli e a figli e a figli e a figli. Pater, et filius, et spiritus santi. Pater, et filius, et spiritus santi.